stiamo facendo insomma la scommessa chi beve più veloce la birra vediamo quante quante ho metto quest'uomo questo bambino. la scommessa è uguale. andiamo a farci un bagno aspetta eh vai pronti una salute oh via tutto di un fiato eeeh ho vinto io dai finisci adesso hai perso? bevi non puoi buttarla? è buona? si! ti piace? è buona eh? si! lo vuoi ancora? si! vai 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 vettile ancora un po' dai siamo basta eh non ti imbriacchia aspetta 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 tutto d'unfiato lascio immassare le prime tutto d'unfiato uno due chi ha vinto mari si ho bevuto tutto d'unfiato vediamo non c'è ancora io non ce l'ho